benenni dosso il suo canale youtube chardana poesia sarda gara poetica carnata e brianza milano su vittimato al di aprile del suo milenio eventosottantotto poetasa bernardo zizzi onifai mario masala silanus antonio pazzo la sennori esordio zizi sardoso in questa zona lombardia azi su ostro circolo funnato e lazi sprovamento intitolato assumastro e sasarda poesia con tanta estima e tanta simpatia si invito per cantare appazzettato è nato dai sardinia correcreio su saludo e so sardos e su mei masala mi pare de sognare senni schidu come morenne a piras incarnate gusto famoso idanueso vatte quest insalosa degando oltromido monora da canto successe ben nido che sopra i gusti palco minnagate è nato dessa bella isola sarda tanto salutoso a terra lombarda pazzo la prima è partire una compagnia ma vicina da con bello riguardo nenne a volare bicchiere da sardoso però gattucca sa prosa poesia pazzo la sessanenne lombardia in parte nostra saluta so sardoso rezide cabolnato a buonu coro custo saluto mei wei sin soro zizi remun nubirasa digno personaggio e ad arrestare sempre campione carnate abitano a monteleone a issu han dedicato questo omaggio dai castello s'esposto in viaggio fino al suo presidente sa regione elogio stessene intrecciano onorese digno sconsigliere s'assessore masala cominciamo saggare allegramente sempre in limba sarda naturale terra che non s'ha dato su natale provvissimus in su continente e si riveli questo presidente decudda giunta sarda regionale e magistrato sui parlamentarese e devira soscaro il famigliarese pazzo la caro sui colleghi a bernardo cumario sa sala che a mie contemplatese camo al zente di tutta sasetatese che saldia il dessu calendario cada operaggio s'autoritatese obiettivo un notiziario se questo onore è stato proprio mondo ma festa manna in santo mondo zizi su schiena s'avvesta preparato non pensato prosaggare via tanta capacità e maestria dimostran commentano organizzato qualche argomento ha da bene trattato i test si improvvisa la poesia fa che comprendere in s'occasione che hanno operato essa perfezione masala certo pazzo la sasala e spiena e caliguno questa duratureu ma progussu no fetta morruveu in custa terra lontana e anzena rosa memoria e uno mastro meu ad aggiviti in sa vita del rea su chi m'ha dato in tutto sul momento bonos consizzos e avvertimentos pazzo la o mariello pare chi l'ammirasa e minaras chi l'ufin mastro d'u t'ad imparato sasso ganto e l'irasa e deo buru essenne da isou a su viancu de remunnu birasa paria un ugoniglio a faccusou come chi chiesti in sultima dimora t'anno voto gare morruvora zizi resta remunnu sempre a monumento morto degannoso ancora il vivente ma deo affirmo insistante presente mi pone d'unupago e pensamento ma in peruno circolo a mostento sono riabite e goi d'antazente deo pazzo la e masala in sattacco amo su coro che porchetto in sacco masala pazzo la non mi bonza su riolo no chelzo che che nasca a chistione però in su passato uno masone de poeta sannaiana su ruolo e como invia distinzione su un chesu muflone su gravolo che ha in su spalcol de sardinia rizzoso semmo arrestato so appena imparizzoso pazzo la degussa bira collega una frua non poten fager uno drappianto si mariello denes agguanto sa mano sua strinta sa dua deo mi giro in palco d'ogni tanto pare dita ancora a sombra sua ma reposenne in su regno celeste e mancumale che in palco uno chieste zizi est'otta avvesta a gusta occasione est'arremunno a li renner onore de masala non nego sa regione anzi sa firmo non ha fatto errore pro proteggere grabulo con muflone ne si sa legge se bisogna in favore ma noi soloso non devimo reggere prite non namo so legge a nos proteggere masala pira sfidi de sospopulo si spasso un improvvisatore campione solverso solo il faglia da compasso le sian totto a sa precisione budduso non l'ha affatto bruttuccone manco l'ha affatto banaribrosasso se non l'uva che dico ma sagò su chi va che propira sua bidanova pazzo la bidanova immagino e scontenta cabanaschi di poeta copano e tu è pura masala d'ammenta remunno ha guarito calchi danno affacca issuti del fatto manno poeta dalleato ammanudenta mentre si invece a zizia pazzo la non sappistato come entesa sola zizi no amostento simile sconfortoso forse saia nisso a sa regione noi il film is ancora in imbrione in trenne a silicone in questo sport per ora e munno usassu contuccone fini poeta albonoso e sono mortoso dove ai cuss all'istasa che sovora mezzo spueta malo e bio ancora ma sarà a milassas pazzo la salamenta devronte a un popolo signore so assubalco piccata minore danno camminaia a marcia lenta e pira sa maleato ammanudenta custo il botto dennera onore a mia ammanudenta ammanudenta invece a te etica di scappato pazzo la si lunara scontino di neante le dantas cosal bella sposto in uso a miei bilasa amica discluso canofagia parte soltigantes a te affetto ammustrato e biuso che infatti da trattato in guante ma gomo no che spira sa discomprendere a malata ti devi difendere zizi ti dò rosa risposta rie rie masala e non ti credo condannare a miei non mi pare di asie né ne pirasa pensene a tazzoare casi ammanudenta alleato a te e signo che non poteva solistare e invece scappato da pazzo la signo che ben istato e stasasola ma sa che non mi ponesse indispiaghere esprote e tutto pazzo la disagio dessa vita del rena in suo viaggio come un'ottenzo guida e nemmere un'upaco un'ettenzo di potere con d'una bella dose di coraggio e progisia un'e sospesante se non mi caponzo in mesa solzicante se pazzo la dèo a rimunnos improvvisatore l'immagino cantenne affacaddeo ma gannu essi tu so dai minore ludimia che io non mostruveo però l'utenzo abbanto e a onore capovatto cammino accontumeo a tia esa carriera è stata adatta cadamposto in cammino in via avatta zizi a ittena reggai antoni grese mario ità il goi esagerato in sa sardigna in ogni paese a remunno non sono affiancato ma da gannu remunno e il mancato parimos al fanello sodotto a strese canno a suo spalco spieghamos a cua ama cantare sutta sombra sua pazzo la pazzo la denne se s'impressione de fronte a zente e bastante civile incustu zero se spago gentile a colpo si scudinni a su montone Deo so pro carattere umile e tu e che del fa che su leone ma a comincio e carriera e da sa vita non fa che male una buona guida pazzo la ma è geloso già non so stato tutta s'aziente promessa è sempre amica ma pro itte dises arrabbiato pro iscriere in più su mezza liga fino a suo presidente in sarannato chi so spuettano pensano sempre in briga se a sa briga non mi pone il mente tanno in faulas a suo presidente zid sa gara e il gai in limba sardignola cadognuno este di issa conoscenza pro gusto notte no ba differenzia restamo strese ma dottino arzola Deo no so leone che pazzo la non tenzo che ha issu sa potenzia non mostro né scaglia né artiglio però non ho fatto manco su coniglio ma sa su presidente sto mine maduro ca presidente n'amo sono solo non lo lastimesse n'è n'è sassi scuro non è stinoche però non fa che dolo canto accarnate nel bene da bolo ha riservato uno posto sicuro che non viaggia da che so spuettas subra sanavese e che nascucettas Pazzola mezzo il suo scomplimento che li vettese proitte sempre uno personaggio non vi viaggia da no con so spuettese prittesa cucetta nel disagio noi l'amo spagato il suo viaggio e tutto incontante sul bigliettese il suo presidente calchi milione nell'alleato della regione Zizi non proseguiamo il gai in queste sfida pro conto mio azzi sbagliato il suo presidente resta deguita sinza Sardegna a esso abbiamo votato non è il bello che il viaggio siamo spagato prittesa cucetta è gratuito a suo poeta il bello in suo futuro fa che la presidente ha il suo cuore Pazzola derisi app imbarcato a suzerano in terranoa e un moreniello con che intumizza franco senza mano promei buscare uno lettichetto app invocato uno napolitano l'apponato che via un masaletto è il suo mal risposto solo solo chi è che ti conosce Sardignolo? Pazzola questa cucetta immagino è spagata provò di visitare questo luogo però si è appovato un'azzardata non ha foste proprio le leare a gioco ma in Sardegna uno di ciubata chi è spronorma vicino al suo luogo si deve riscaldire e di piagere come il sudor non so è la daffagere Zizi si è un momento come lui il festoso non deve da ogni errore perdonare e il suo pubblico in ove numeroso su che cantiamo il deve dazzettare però il suo presidente è scurioso fa il denne di navi e del mare la denne è contro il suo napolitanoso progussole ha il suo saureo planoso Pazzola che da tempo so di ogni cosa è stato un diccio antico indovinato però c'è una volla numerosa cosa che non hai immaginato basta da se uno scutta molto brullato non diventa questa brulla noiosa in mezzo è tanto silenzio profondo tutto in onore del tiro e munno Pazzola Sisi esordio a un posto in chiusura tanneo burlo a devo finire facciamo sempre una bufonatura senza osservare grado né vestire Prite in sudempul dessa disaura già li solia in saucca cosire come invece va egli a moda mia sa libertà e sa democrazia se non è un po' di più la grazia e la grazia è un po' di più Grazie a tutti